ora in onda Potere al Popolo. Ciao Sammy, bella la trasmissione che avete fatto l'altra sera, la delusione è il titolo. Una volta facciamo lingue e dialetti, adesso siamo caduti anche noi nell'inglesismo, ma correggiamolo il titolo. Ciao. Cosa ci vuoi fare? Te vero e fa. Effettivamente la trasmissione l'abbiamo intitolata Guest Star, che è dialetto. Tu non hai capito, tu pensi che sia Guest Stars. No, l'abbiamo intitolata Guest Star, nel senso che è una trasmissione che non va soltanto in radio, va anche su internet, su tante situazioni internet diverse, quindi si cerca di avvicinare più gente possibile. Ti dico, a me piacerebbe soprattutto i giovani. Infatti, tra le mie voglie particolari, sai che io faccio la radio come nessuno osa farla, e c'è un motivo anche per questo. A me piacerebbe, visto che siamo io e Alessandro Morelli e in mezzo c'è un politico, mi piacerebbe che a un certo punto io mi alzo e vado in giro con radiomicrofono per lo studio della radio, magari di là in redazione, intervistando gli ospiti, perché vorrei che in questa trasmissione arrivassero ospiti, arrivasse un pubblico che voglia fare domande al politico o comunque partecipare alla trasmissione. È una delle ideuzze che abbiamo io e Alessandro Morelli e quindi, sai, più gente tiriamo dentro, contando appunto che andiamo in diretta anche sulla pagina di Lega Salvini Premier, su quella di Alessandro Morelli, e ti parlo di milioni di follower, su quella dell'ospite, che è sempre un ospitone, sulle mie pagine, su quelle di Radio Libertà. Insomma, c'è un pubblico molto variegato. Cerchiamo di dare anche un nome che abbia un certo appeal, però ribadisco e discoriba, la puntata è andata in onda lunedì scorso alle 21, che trovate nel podcast di Radio Libertà. Se andate sul sito radiolibertà.net, cliccate podcast, l'ho nominata Filo Diretto perché appunto per quello non c'è ancora niente di sicuro. Potete riascoltarla, così come potrete riascoltarla in replica su questo canale questa sera alle ore 21 e domenica alle 11 del mattino. Vedete, no, c'è una mosca, c'è il regista che pensa che sia impazzito che faccio così. C'è una mosca, cosa devo fare? Alle 11 del mattino, domenica, ok? Quindi cerchiamo di pomparla più non posso, anche perché, ripeto, è stata una trasmissione bella tosta, da aggiustare, appunto, leggendo più messaggi, chiacchierando di meno, nel senso senza prolungarci e facendo tante argomentazioni diverse, tirando dentro gli ospiti, mandando in onda più contributi. Insomma, ce ne sono di giochetti da fare, chiaro. Da settembre, signori, è meglio che restiate in contatto con Radio Libertà, con Sammy Varin, con Alessandro Morelli. Noi siamo i promotori di questo nuovo format radio-televisivo. Intanto, certamente, e in questa mezz'ora veloce, tra pochissimo il cui Parlamento, ci collegheremo con un artista bravissimo, che non è soltanto artista, è molte cose, Totò Band, Salvatore Bosco tra pochissimo. Intanto però una sbirciata alle ultime notizie. Del Mastro slitta il voto alla Camera sull'uso delle chat, Forza Italia protesta, lo stop dopo la lettera dei PM, è anomalo, in apertura su tutti i siti. Ma c'è anche l'attacco russo in Ucraina, raffica di missili, almeno 8 morti, tra cui 3 bambini, e la Polonia denuncia la violazione dello spazio aereo e fa decollare un F-16. Parallelamente, bombardamenti americani sull'Iran, 3 morti. La Giordania dice di aver abbattuto 5 missili iraniani. Ci fermiamo, il cui Parlamento, siamo assolutamente sulla notizia, parliamo della TAV, i disordini sulla TAV, con Giorgio Maria Bergesio. Qui Parlamento. Grazie Presidente. Quello che è accaduto sabato 25 luglio in Val di Susa non è stata una manifestazione di dissenso, ma un vero e proprio attacco eversivo e criminale. Dobbiamo chiamarli con il nome corretto i fatti che accadono. I numeri parlano chiaro: 124 agenti delle nostre forze dell'ordine feriti,
4 mezzi dati alle fiamme, un'intera valle paralizzata e oltre 1 milione di euro di danni ai cantieri di un'opera strategica nazionale. Danni che finiscono e finiranno come al solito sulle spalle dei cittadini. Io voglio che arrivi forte e chiara la totale solidarietà di quest'Aula e della Lega agli uomini e alle donne in divisa che da anni difendono lo Stato in quel cantiere, prendendo pietre per tutelare un'infrastruttura fondamentale. Saremo sempre al loro fianco, così come siamo al fianco della vera Val di Susa, gli amministratori locali, i lavoratori, gli imprenditori che in quest'opera vedono sviluppo e futuro per il nostro paese. Sotto questi attacchi si scorge una regia eversiva ben precisa, che trova la sua base proprio nel centro sociale a Scatassuna, un'esperienza protetta per troppo tempo da una benevola tolleranza della sinistra e sgomberata lo scorso dicembre grazie all'azione di questo governo, grazie all'azione del ministro Piantedosi. E qui per suo tramite lo voglio ringraziare tramite il sottosegretario Molteni. Mentre ieri la Premier Meloni e proprio il ministro degli Interni sono andati sul posto a dare un segnale di presenza dello Stato e mentre le forze dell'ordine eseguivano oltre 3.300 controlli, sequestrando materiale esplosivo, a sinistra si continuava a balbettare. A Torino il PD rifiuta di votare la condanna delle violenze e oggi in Consiglio regionale del Piemonte le spaccature e le divisioni della sinistra hanno persino impedito una condanna unanime dei disordini. Allora un atteggiamento vergognoso che dimostra ancora una volta come a sinistra non sappiano nemmeno cosa sia la sicurezza. Non prendiamo lezione da queste persone noi. La Lega risponde con la concretezza. Col decreto infrastrutture stanziamo oltre 50 milioni di euro per 11 comuni della Val di Susa. Rafforziamo la tutela di chi difende, portando avanti la nostra proposta di legge per inserire il reato di terrorismo di piazza e portiamo avanti una proposta di buonsenso. Gli organizzatori versino una cauzione prima di scendere in piazza. Chi devasta deve pagare di tasca propria. La responsabilità penale deve essere sempre affiancata da quella patrimoniale. Non è tollerabile che i danni causati da professionisti del disordine, da criminali, vengano scaricati sui contribuenti italiani. Chi distrugge deve risarcire fino all'ultimo centesimo, deve risarcire lo Stato, le imprese e i cittadini. Allora sia il diritto di manifestare, sia il dissenso pacifico, ma non assoluto chi attacca le forze dell'ordine e devasta il nostro paese. Lo Stato c'è e non arretrerà nemmeno di 1 millimetro. Fatevene una ragione, cari delinquenti. Viva la Val Susa, viva il Piemonte, grazie Presidente. Qui Parlamento. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Da quando sei entrata nella vita mia, non sono più lo stesso, lo sai. Ogni mio pensiero porta il nome tuo, sei tutto quello che vorrei. Quando mi guardi mi fai tremare, come la prima volta tra noi. E in questo mondo pieno di niente, tu sei l'unica verità. Senza di te non vivo più, sei il mio respiro. Amo più di ogni cosa al mondo, più di me stessa ancora di più. E anche tu mi ami così, lo vedo quando resti qui. Noi due contro tutto e tutti fino alla fine. Io e te sì.
quante paure dentro di me, prima di incontrare te. Poi con un bacio hai cancellato tutto il dolore che c'era in me. Se un giorno il mondo ci dividerà, io non smetterò di lottare, perché un amore come il nostro non si può mai spezzare. Senza di te non vivo più, sei il mio respiro, solo tu. Ti amo più di ogni cosa al mondo, più di me stessa ancora di più. E anche tu mi ami così, lo vedo quando resti qui. Noi due contro tutto e tutti fino alla fine, io e te sì. Non mi lasciare, ho bisogno solo di te. Sei il sogno che diventa realtà, la mia certezza, perché promettimi che resterai anche quando sarà difficile, perché senza te, amore mio, non so nemmeno vivere. Senza di te non vivo più, sei il mio respiro, solo tu. Ti amo più di ogni cosa al mondo, più di me stessa ancora di più. E anche tu mi ami così, lo vedo quando resti qui. Noi due contro tutto e tutti fino alla fine. Senza di te non vivo più, sei il mio respiro, solo tu. Ti amo più di ogni cosa al mondo, più di me stessa ancora di più. E anche tu mi ami così, lo vedo quando resti qui. Noi due contro tutto e tutti fino alla fine, io e te sì. È una battaglia, signori, l'amore, il vero amore, la famiglia, i valori. A me piace, quando riusciamo a trasmettere questi concetti, io sono soddisfatto di aver fatto un buon lavoro. Solo tu, ecco l'ultima canzone di Salvatore Bosco, Toto Band. Ciao Salvatore. Ciao a tutti, ciao Sammy, a tutti gli ascoltatori di Radio Libertà e grazie di cuore di avermi invitato. Grazie a te, perché ci stai facendo conoscere una realtà musicale nuova, indipendente, un qualche cosa che funziona benissimo nei territori, su determinati canali, ma che non tutti conoscono, perché a livello nazionale non è semplice passare su canali importanti. Stiamo parlando degli artisti indipendenti di Totò Band, perché Salvatore Bosco e Totò Band hanno un percorso particolarissimo. Da una parte musica, è un percorso professionale che ha permesso a Salvatore di diventare una figura di riferimento nel panorama musicale, televisivo, culturale italiano, ma con la Totò Band, che è la tua creatura, c'è qualcosa di più di un solo lavoro musicale, di un gruppo musicale. Ed è qui, Salvatore, che ci devi spiegare che cosa rappresenti, che cosa porti avanti, perché il tuo lavoro si allarga tantissimo da quello di semplice artista, cantautore. Salvatore. Allora, grazie della parola. Allora, io sono un artista poliedrico, autore e compositore, frontman della Totò Band e presidente dell'etichetta discografica Totò Band APS. Da gennaio di quest'anno ho avuto l'onore di occupare il ruolo di un'istituzione. Non me lo aspettavo neanche io. Io sono diventato presidente nazionale arte e spettacolo, gestione grandi eventi per l'ENAC. Quindi, sai, dopo il brano che abbiamo presentato l'anno scorso, che presentammo anche su Radio Libertà, sono diventato un personaggio pubblico
Quindi, come hai detto tu, diciamo che siamo entrati a far parte della cerchia. Posso anche dire che tu prima dicevi di no, però ce l'abbiamo fatta. Non siamo ancora su Mediaset, però sai, con tutte le altre di serie B, chiamiamole così, che tante volte sono meglio, siamo riusciti a fare una grande storia. A livello, uno, sull'etichetta discografica ho iniziato una guerra combattendo l'intelligenza artificiale in qualità di presidente arte e spettacolo, e creando un'etichetta diversa da tutte quelle dei colleghi. Non me ne vogliono male, cioè, io prima guardo la persona, poi dopo guardo il talento, ma quello che noi gli promettiamo è vera visibilità. Non gli presentiamo o promettiamo mari e monti per farli diventare grandi o cose. No, iniziamo un percorso, cerchiamo di volerci bene, entrare nella nostra famiglia, e come hai detto tu, i risultati stanno parlando ovunque. L'ultima cosa, come autore e compositore, sì, quello ormai io iniziai a studiare da piccolino, grazie ai miei genitori e grazie anche all'appoggio di mia moglie e di tutta la famiglia, con veramente dei grandi risultati. A livello televisivo, come tu ben sai, sono creatore e direttore artistico della Grande Scena, un programma che va sul nazionale, che ultimamente ha sfiorato 1.200.000 ascoltatori. Urca, urca. Quindi capite un attimo come si può fare musica abbracciando tante piattaforme, tanti stili diversi e tanti artisti diversi. Quindi non ci si fa promozione al nostro prodotto, ma si cerca altri prodotti per fare squadra, per dimostrare come ci sia davvero una musica indipendente forte, tosta, importante, popolare sicuramente, e che piace tantissimo, ma che non sempre riesce a trovare i canali importanti. In questo caso, come ci diceva Salvatore Bosco, un programma televisivo di cui parleremo certamente, e mi pare che a settembre sia in preparazione nuovamente questo programma, e che andrà in onda dove, sai già dircelo? Canale Italia, come da quando è iniziato, sul nazionale, il 24 settembre in diretta TV alle 21. È un programma che ha una durata intorno alle 2 ore e mezza. Tutta musica? No, allora, la Grande Scena è nata da una cosa un po' brutta che mi capitò a me. Mi successe che all'epoca ero in un programma televisivo e mi dissero: guarda, l'ultima puntata non venite voi perché viene un altro artista. Non sto qui a dire il nome perché non è bello. Io gli risposi: ma scusa un attimo, quell'artista fa quei numeri, io ho fatto 1 milione di ascolti, diventando un personaggio pubblico non vedo dov'è la differenza. Alla fine non andai a quel programma, alla sera arrivai a casa con mia moglie, all'epoca c'avevamo anche un collega, e mi sono messo a scrivere il format. Il 29 luglio, che era ieri, abbiamo festeggiato 1 anno dalla nascita della Grande Scena. Che cos'è? È un programma che è stato creato per dare visibilità a qualsiasi forma d'arte: musica, canto, ballo, cuoco, muratore, pittore, stilista, qualsiasi forma tu abbia, la puoi portare in TV, dove la Grande Scena ti dà la possibilità di farti conoscere a livello italiano, e per lo più da quest'anno andiamo in onda anche su Sky Europa. Questo è il bello della Grande Scena. Ecco perché ha fatto dei numeri dove non abbiamo promesso nulla a nessuno, in nessun modo, ma i numeri hanno parlato. Dico io, vedete come da una delusione poi possa arrivare un'importante opportunità. Questa è una cosa bellissima, è un esempio anche per tutti i giovani e meno giovani che ci ascoltano e che si occupano di arte, di musica, di spettacolo, di cultura, perché anche questa è cultura. Beh, signori, allora avete capito? Totoband, trovate tutto facilmente su internet. Salvatore Bosco e il pezzo che abbiamo presentato Solo tu, ma come dicevamo non finisce qui, Salvatore. Sicuramente avremo modo di parlare ancora di questo tuo progetto televisivo molto importante che avete sentito non raccoglie soltanto chi fa musica, ma in generale chi fa cose, chi ha ancora coraggio
di fare cose particolari, chi crede in quello che fa, chi vuole mettere, esporre, farvi conoscere i propri programmi, le proprie idee. E questa è una cosa bellissima che è Più che difficilissimo altro davvero. si ha un sogno che comunque vuole realizzare, non appoggiandosi a tutte quelle falsità dove ti promettono mari e monti. Cioè io devo dare l'esempio come presidente nazionale e quindi per me è importante far capire alla persona che arriva innanzitutto con chi ha a che fare, in primis, che stai entrando in un circuito dove non ti mettiamo lì con una pedina che devi farti vedere, grazie, che noi ti accogliamo, ti facciamo sentire in famiglia, ti facciamo divertire. Questo è proprio il nostro segreto, chiamiamolo così, via. Certo, ancora un sorriso si riesce a strappare tra chi cerca un lavoro serio. Dai, Salvatore, ci risentiamo molto presto. Grazie per il momento della chiacchierata e soprattutto buona musica, ok? Grazie a voi, un abbraccio. Segui la Lega è una trasmissione realizzata in convenzione con La Lega per Salvini Premier. Sammy, ma la magistratura interviene e fa spegnere 2 altiforni dell'Ilva. Ma come? Mai come adesso è importante produrre acciaio con gli scempi che le guerre hanno fatto. Ma una dimostrazione contro la magistratura non si può fare, è la nostra rovina. Ce lo dice la Graziella ed è uno dei tanti messaggi arrivati al 340-6709-659, messaggi WhatsApp che potete inviare anche in questo momento, come ha fatto questo ascoltatore. Ciao Sammy, sono Marco da Mantova. Volevo rispondere all'ascoltatore di Trieste che diceva che noi potremmo fare come la Slovenia. Allora, che io sappia, la Slovenia non ha un mezzogiorno arretrato, che io sappia, la Slovenia non ha un debito pubblico pesante come quello che abbiamo noi, derivante da tantissimi governi di centrosinistra. Che io sappia, correggimi se sbaglio, la Slovenia non ha l'euro, quindi ha la sua moneta. Quindi può fare tutto quello che noi non possiamo fare perché abbiamo consegnato, grazie a Prodi, Ciampi, Draghi, Amato, tutta quella gentaglia lì, il nostro portafoglio a Bruxelles, quindi noi non può, ok? Ecco. Poi bella la canzone di Paolo Audino, un saluto al Silvio da Torino che io adoro per le sue incazzature. Ha ragione da vendere, perché ha ragione da vendere, ma del resto noi siamo un paese di mollaccioni, abbiamo un governo di centrodestra che si fa, diciamo, guidare in un certo senso da certe usanze di centrosinistra e quindi noi non mettiamo l'esercito a difesa della TAV, dei cantieri TAV, noi non facciamo tantissime altre cose che dovremmo fare. Del resto di questo e la responsabilità ovviamente ce l'ha la Meloni che forse ha paura di essere troppo criticata dai giornali di sinistra, ma tanto i giornali di sinistra la criticheranno sempre comunque, come vediamo, no? La colpa di tutto quello che succede in Italia per quanto concerne la sicurezza è del centrodestra che non la sa governare, anche se per tantissimi anni, prima del 2018, quando noi siamo entrati al governo con i 5 Stelle, ci entravano botte di 150.000 clandestini all'anno, quindi quando tu ne ricevi per 15 o 20 anni 150.000, poi questi vengono regolarizzati e fanno arrivare anche i loro parenti, succedono queste cose qui. Va bene, ti saluto Sammy, ho portato via anche troppo tempo. Ciao! Grazie. Mi pare che Elon Musk in questi minuti abbia pubblicato qualcosina a riguardo. Questi sono i messaggi che stanno arrivando al 340-6709-659, il nostro numero di WhatsApp è sempre attivo 24 ore su 24, qualunque meditazione voi abbiate dovete assolutamente mandarcela. Caro Sammy, circa i video di Roberto Bannaccius, guardatevi il secondo video, quello dove Giorgia passa il fascio al generale imperatore. Oh, ragazzi, cioè sinceramente, veramente è una roba che mi fa schifo e non lo so, ho una mia deviazione personale, l'antica Roma, estero, non mi interessa il generale Bannaccius e Giorgia che già parla romanesco per i fatti suoi.
Ma che cosa c'entriamo noi? Sì, Sammy, giusto, solo WhatsApp e audiomessaggi. Parliamo della trasmissione Guest Star, il nuovo format partito lunedì sera come puntata prova, puntata pilota, poi riprenderemo a settembre. Meglio messaggi, così evitiamo pure quelli che tacan button e non la finiscono più. Esatto, ha ragione la signora. Come si permette quel verme politico di Calenda di insultare Salvini a ruota libera? Vero, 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 assolutamente sì, però ormai per attirare l'attenzione in televisione siamo a questo punto. È triste, ma siamo veramente arrivati a questo punto. Ancora i vostri WhatsApp, tanti complimenti ancora per la trasmissione di lunedì sera, ma anche per quella di Giulio Cainarca con Travaglio pochi minuti fa e poi, signori, sto per andarmene, ma non posso non ricordarvi che questo è un weekend di festa e minimo, feste della Lega. Ve l'ho già ricordata in rassegna stampa a Milano Marittima, Cervia. Festone della Lega proprio da questa sera, 30 luglio, 31 luglio, 1 agosto, 2 agosto, festa Lega Romagna, con ospitoni che non vi dico, andatevi a riascoltare la rassegna stampa, va in replica anche questa sera alle 20. Sabato 1 agosto, Matteo Salvini, festa della Lega Romagna, Torre San Michele, Piazza Maffei, Cervia, Milano Marittima. Identità, sicurezza, tradizione, comunità, ma soprattutto gnam gnam, si mangia e si beve. Se non avete voglia di scendere così lontano, a Colico, al Palalegnone, da domani 31 luglio fino al 1 di agosto, la festa Lago e Valli. È il 32esimo anno. Appuntamento a Colico, un bel giro sul lago e poi la sera a mangiare come non mai. Da tutt'altra parte, siamo in provincia di Brescia. La sezione di Pompiano vi invita alla 23esima festa della Lega, venerdì 31, sabato 1, domenica 2, lunedì 3 agosto, tutte le sere dalle 19, la tradizionale cucina padana e anche qua super ospiti politici del territorio, ma anche nazionali. Qui mi fermo, grazie a Simone della pazienza e regia, grazie a tutti voi, ma io ritorno domattina alle 7:30.